4:47, New York Times, che parte in terza fila. Parte piano Mauro Di Jesolo. Stacco della macchina con Oread e Nadal Street alle prese lungo la corda Putin di cielo. Allargo Naval, Vessel e soprattutto Kemeri. Sfila Oread all'imbocco della prima curva, 13-6, lancio Kemeri al suo esterno a chiedere strada, poi Nadal Street con a fianco Naval, Vessel, poi Putin di cielo e Gregory RL. Primi 400 metri con Kemeri che passa 28-4, Naval Vessel che va a chiedere strada a sua volta. Davanti alle tribune l'attacco di Naval Vessel che sfila su Kemeri. E sullo slancio acquisisce due lunghezze di margine sulla stessa, i primi 600 metri volati 42-3. Risale al largo Mauro Di Jesolo dal fondo del gruppo, ma galleggia ancora al lato di New York Times, alla retroguardia Pippo Sam. Si va dopo 800 metri completati da Naval Vessel in 58-2. Ok, Mer in seconda posizione, precede Oread, poi Nadal Street. Quinto sotto c'è Putin di cielo, lì altri che fanno fatica. Chilometro di Naval Vessel in 1:13:07, si affaccia Ok Meri. Poi Oread sposta Nadal Street. Per linee interne Putin di cielo quando i cavalli sono all'imbocco della curva conclusiva. Naval Vessel completa 1200 in 1:28 secco con un paletto in 14:03. Ok, Meri in seconda posizione, poi Oread. Gli altri che fanno davvero fatica ad inseguire per linee interne New York Times. Al largo Putin di cielo, Naval Vessel che prende tre lunghezze di margine a Ok Meri all'ingresso addirittura d'arrivo. Poi Oread, New York Times per le vie brevi, Nadal Street al largo, Naval Vessel che porta a casa il successo. Mentre per quanto riguarda il secondo emerge Nadal Street davanti a Putin di cielo. 29 la chiusa, 1:57:1 il totale. Misura stratosferica quella di Naval Vessel, 1:13:2 la media al chilometro. Ha corso bene già al debutto sulla pista, ma oggi sfila dopo mezzo giro e mette la corsa sul ritmo. 1:57:1 come detto la misura. Al secondo posto Nadal Street, terzo Putin di cielo. 4:2:1 l'arrivo dell'ottava, la vittoria di Naval Vessel. Antonio Convertini alla guida e al training, i colori della scuderia Super Bowl 72.